va mia canzone dai solitari e dagli insoddisfatti va pure da chi ha i nervi in pezzi dagli schiavi delle convenzioni porta il mio disprezzo per i loro oppressori va come un'onda d'acqua gelida porta il mio disprezzo per gli oppressori parla contro l'oppressione inconscia parla contro la tirannia dell'assenza di fantasia parla contro i legami va dalla bourgeois che muore della sua noia va dalle donne dei sobborghi da quelle maritate orribilmente da quelle che non vedono il fallimento da quelli accoppiati da una cattiva sorte dalla moglie comprata dalla donna ereditata va da quelli che hanno una sensualità delicata da quelli i cui sentimenti delicati sono frustrati va come peste sull'opacità del mondo va contro lei con il tuo taglio rafforza le corde sottili reca fiducia alle alghe e ai tentacoli dell'anima va in amicizia va con parlare aperto si impaziente a scoprire nuovi mali e nuovi beni va contro ogni forma di oppressione va da quelli che sono ispessiti dall'età da quelli che hanno perso interesse va dagli adolescenti soffocati dalle famiglie o quanto è orribile vedere tutte insieme tre generazioni di una sola casata è come un albero vecchio con dei germogli e con rami cadenti devastati dal tempo va a sfidare apertamente l'opinione degli altri va contro questa vegetale schiavitù del sangue si contro qualsiasi specie di mano morta non è dovuta solo Grazie a tutti